fuggo. Mi cadono le cose di mano. Mi scivolano tra le dita, mi scappano e si frantumano per terra. E indicano sempre me. Sono la sorella colpevole. Tutte Abeli e una sola Caina. Io. Sono una bambina difficile, per questo la più trascurata. O forse chissà, il contrario. Quando mi vede alle volte mamma scappa, mi dimentica all'uscita della scuola. Ma non se ne vergogna mica, è abituata. Ha imparato a credere che io sono il male e che per certi versi me lo merito. E ciò che è peggio, che con me non c'è niente da fare. Se tua mamma pensa che tu sia un caso perso, cresci nascondendoti. Sempre nascosta. Nel sottoscala, nel portabagagli, nel bagno di un bar, in ogni stanza dimenticata e buia, dove si stia stretti stretti e protetti dall'oscurità, che la gente si possa dimenticare che tu esista. Però poi alle volte non ce la faccio più, all'improvviso esplodo. Voglio essere considerata anch'io. E allora grido, mamma, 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 mamma! Mamma, sono qua! Perché non mi guardi in faccia quando ti parlo? Sono anch'io sangue del tuo stramaledetto sangue, sono anch'io tua figlia, una delle tue maledettissime emozioni. E quando non mi parli, non mi guardi, non mi consideri, io ti entro dentro il corpo e spacco tutto quello che trovo, rompo caraffe a mani nude stringendo i pugni, e i colli si fanno così molli tra pollici che spezzano trachee come griscini. E sudo e sputo e impazzisco dentro di te. Se solo mi avessi dato una parola, una voce, uno sguardo, tutto questo non sarebbe successo. Ma lei sfugge, io lievito e la faccio all'improvviso. Scoppiare. Gioia è la più piccola. È viziata. Se potesse, mamma starebbe solo con lei. Ha questa paura folle di perderla da un momento all'altro. E l'abbraccia stretta stretta. E più l'abbraccia, più ha paura che cada, scivoli e si frantumi come una bambola di cristallo. Mamma, se l'abbracci così tanto, si infrangerà davvero. Lascia che la tua amata gioia respiri. Paura è la più grande. Gode tra di noi sorelle di un certo rispetto. Perché sembra quasi vegliare lei su mamma. Proteggerla da ciò che le può nuocere. Anche se alle volte esagera, io glielo dico sempre a mamma. Coraggio, mamma, la vita è un rischio. Tristezza è la secondogenita. È timida e introversa. È scontenta e si piange sempre addosso. A volte ha ragione, ma ancora più spesso per sfizio. Le piace che mamma la coccoli, che la consoli. Noi altre la chiamiamo ragnatela. Perché più mamma si sforza a consolarla, più rimane intrappolata da quella sua vocina sottile e dolce che non riesce a fare a meno di ascoltare. Noia è la terza. Tanto invidiosa di gioia lei, le invidia l'andatura, lei riesce solo a trascinare i piedi. E poi ci sono io, la quarta. Sono una bambina difficile. Per questo la più trascurata. O forse chissà. Il contrario. Ma sono anch'io tua figlia, mamma. Non fare finta che io non esista. Hai paura che sgualcisca la tua reputazione, che mandi all'aria ogni tua relazione, ma io voglio solo gridare ciò che per te è importante. E che tu non riesci a dire. Muta, mamma, idiota, non capisci? Io non voglio fare male a nessuno. Voglio che gli altri sappiano quando senti male.
Ma tu resti muta e dici il tempo ti aiuterà, ma mamma! Papà se n'è andato da tanto. E tutto il tempo andato non ritornerà. Sono anch'io nel tuo stramaledetto sangue. Tua figlia. Rabbia.